Cambiamo completamente argomento e parliamo di prenotazioni online, smart working, casa, lavoro, vacanze, le 100 cose digitali che ci hanno cambiato la vita. Emma D'Aquino. Se fossimo arrivati in macchina potrei parcheggiare con l'app che mi permette di individuare dove c'è il parcheggio libero e di pagare, oppure dico no, adesso ho messo giù la macchina e prendo la bici. Insomma, si possono anche avere opinioni diverse, ma una cosa sembra certa: il digitale è entrato prepotentemente nelle nostre vite e le ha cambiate in meglio. Ha reso più facile e accessibile ciò che solo qualche anno fa richiedeva sforzi e tempi lunghi. Possiamo navigare ovunque, entrare ovunque cliccando sul nostro smartphone. Gli esempi sono tanti, uno studio sull'alfabetizzazione digitale ne ha elencato 100. Le 100 cose digitali che ci hanno cambiato la vita. Con la casa digitale possiamo aprire la porta non essendo in casa, programmare gli elettrodomestici che lavoreranno in nostra assenza o impostare la temperatura ideale per quando a casa finalmente riusciremo ad arrivare. La Smart City è una città che deve essere abitata da persone che sono in grado di fare questo. Acquistiamo online, mandiamo online la nostra dichiarazione dei redditi, scriviamo da casa i nostri figli a scuola, prenotiamo dal divano le nostre visite mediche specialistiche, acquistiamo biglietti aerei. Insomma, la nostra vita digitale è troppo vasta per poterla elencare tutta, ma anche il digitale conosce le sue discriminazioni. Secondo le Nazioni Unite penalizza i più deboli con meno risorse e meno istruzione. Nel nostro paese sono ancora milioni a non aver mai utilizzato internet. La criticità è che c'è una fetta di popolazione importante, quella più matura, la terza età o la quarta età, che queste cose non le sa fare.